Ciao Cicco Gallo Ciao Cicca Delivery Buonasera Ah no, devo dire buonanotte a quest'ora, no? Ah, più o meno, ci sei andata vicino Buonanotte e buenas noches Che? Sì Ah, bene, allora è tutto il contrario Questo vuol dire che ho bisogno di un maestro personale Perché la verità è che sono proprio pesto Mi sembra di sì Ma però, conosci qualcuno? Certo, certo, e lo sai, molto presto arriverà a Buenos Aires E mi hanno detto che è il migliore del mondo mondiale Ah, mondo mondiale, molto bene Però Sanna, questo vuol dire che stai per tornare Che bello, perché anche io sto per tornare La verità è che sono stata bene qui in Messico, guarda Vediamo Sono arrivate? Sì, mi sono arrivate, wow, wow, stupendo Sai Luna, anche io ho girato un po' l'Italia Ho fatto il bagno nelle gotte di Capri Ho patinato un po' per le strade di Roma E poi sai, sono stato nella mia caffetteria preferita Sì, sono stato il miglior caffè ristretto del mondo Incredibile Wow, che bello Sai, a me piacerebbe conoscere l'Italia Beh, dovresti È bellissima Ah, e sai, ho incontrato una ragazza super mega iper divertente Una tipa giusta e siamo stati alla grande Che bello Che ti prende? Niente Non mi dire che sei gelosa Che? Gelosa io? Per niente, io non sono gelosa Sicura? Sì Comunque non ti preoccupare perché quella ragazza è Flor, mia cugina Ah, tua cugina Sì, sì, scusa, ci sono rimasta male perché pensavo che ti fossi già dimenticato di me Che? Ehi, come ti viene in mente? Sai, io ho ripensato molto, moltissimo al finale della gara È stato incredibile o no? Tu dici la gara o il bacio? Avanti, raccontami un po' Sì, sì, mi ricordo del bacio e mi emoziono La verità è che mi manca molto No, molto no No? Un pochino Un pochettino Un pochettino Un pochettino E a te? Anche a me Mi manchi molto E ho molta voglia di rivederti Anche io, Cicco Gallo E' ovvio di ballare sui paffini Ah, bene, allora questo è un appuntamento, eh Ok? Ah, bene, bene Lo vediamo presto, Cicca Delivery Vai, Cicco Gallo Ti voglio bene Io di più Grazie a tutti In ogni momento Deja che te cu...